Podeu llegir en català tot el text aquí, al llarg de l'exposició, mentre jo aniré parlant en italià i el professor Orlando també. El professor Orlando, que malauradament ha de parlar a distància, da remoto, perquè s'ha trobat malament i per tant agafar avions, etc era complicat, però vaja, la tecnologia ens permet avui dia no haver de dependre d'una presència, no? Ja n'hem après prou amb la pandèmia. Bene, allora, Ermanno Orlando, che è docente di storia medievale all'Università per gli stranieri di Siena, è laureato in storia presso l'Università di Venezia, poi ha ottenuto il dottorato di ricerca scusate un attimo, dovevo iniziare dals agradimenti. Quindi insomma ringrazio tantissimo e sinceramente la direttrice dell'Istituto Italiano di Cultura, Anna Maria Di Giorgio, per il fatto di aver patrocinato queste conferenze che sono state 3, questa è l'ultima, sul mercante viaggiatore veneziano Marco Polo in occasione del 7° centenario della morte, e questa è l'ultima conferenza. Ricordate che si possono riascoltare tutte queste conferenze, almeno queste 2 ultime, su questo indirizzo, Residenza Investigadores, eccetera. Qui c'è quella scorsa, l'eredità di Fantina, e fra pochi giorni si troveranno le altre 2. Ringrazio anche tantissimo il direttore della Residenza di Investigadores, Luis Calvo, che ha dovuto uscire per il fatto di aver messo a disposizione questa bella sala e per i mezzi tecnici, che non sono pochi, per gestire tutto questo. Avevo fatto un corso accelerato di gestione. Dunque, e anche finalmente un ringraziamento speciale al professor Ermanno Orlando, per aver accettato il nostro invito a fare questa conferenza e a mantenere il suo impegno malgrado questo malessere che ha avuto in questi ultimi giorni, e quindi con il desiderio di cuore di una migliora del suo stato. Ricordiamo anche che nelle diapositive di tutta la conferenza potrete seguire sia in catalano quelle del professor Orlando, le parole del professor Orlando, sia in italiano quelle del professor Victor Pallejà, al quale ringrazierò dopo. D'accordo? Quindi bene, come dicevo, Ermanno Orlando si è laureato a Venezia in scienze storiche e antropologiche, e poi ha ottenuto il dottorato a Verona, poi è stato, ha lavorato in diverse istituzioni veneziane e venete, e attualmente insegna storia medievale all'Università per gli stranieri di Siena. Si occupa soprattutto di storia della bassa età media, di storia sociale e culturale del mondo mediterraneo, e di storia del commercio e di mobilità umana. In concreto, le sue ricerche girano intorno a alcuni argomenti principali: i rapporti politici e giurisdizionali tra Venezia e la Commonwealth veneziana, e in particolare la zona adriatica e le coste balcaniche, la storia del matrimonio e la famiglia, con particolare riferimento a Venezia e al Veneto, i movimenti migratori verso Venezia, con speciale attenzione alle dinamiche di integrazione e inclusione delle minoranze nella società di accoglienza, e attualmente lavora in un progetto di ricerca sulle migrazioni dell'età media, del Medioevo. Quindi questi sono alcuni dei libri. Oggi siamo qui invece per parlare di questa sua opera, che ci presenterà lui, Le altre Venezie.
quindi che è quello Marco Polo e le Venezie, anzi le Venezie di Marco Polo, e le altre Venezie, nel senso che è molto più largo. Bene, quindi ecco le altre Venezie di Marco Polo, ma prima di dare la parola al professor Orlando è arrivata la direttrice dell'Istituto Italiano di Cultura, che magari ci onora di qualche parola. Prego. Sì? No, parliamo con questo. Vi ringrazio, mi chiamo Anna Maria Di Giorgio, grazie per la pazienza. Sono la direttrice dell'Istituto Italiano di Cultura di Barcellona, che è un ufficio all'estero del Ministero degli Affari Esteri per la promozione della lingua e della cultura italiana qui in Catalogna. È con grande piacere che vi do il benvenuto a nome dell'Istituto a questa conferenza, che conclude un ciclo di conferenze curate dal professor Sandarches, che ringrazio moltissimo per la passione soprattutto che ha messo davvero dall'inizio, dall'ideazione di questo ciclo di conferenze. E stasera abbiamo due ospiti illustri, il professor Orlando di Luniziena, che purtroppo non può essere qui con noi, lo vedo sullo schermo. Professore, è un piacere. La ringrazio per aver accettato, nonostante la malattia, di essere con noi stasera, almeno in effigie. Partendo spunto dalle città invisibili di Calvino, il professor Orlando ci coinvolgerà in una rievocazione che credo sarà molto suggestiva delle imprese di Marco Polo, facendoci ripercorrere la via della seta e facendoci fare tappa in alcune delle città in cui visse e che visitò insieme al padre e allo zio. E a seguire poi avremo il piacere anche di ascoltare la conferenza del professor Víctor Palleja, scusatemi, dell'Università Oberta de Catalunya, intitolata La realitat del mondo orientale entre Marco Polo e Ramon Llull. Io ringrazio tutti i presenti, in particolare anche ci terrei a ringraziare gli studiosi che sono intervenuti in questo ciclo di incontri, gli attori, i professori di questa sera, e vi invito a godere di questa serata conclusiva, perché sono certa che le riflessioni che emergeranno da questa conferenza ci accompagneranno anche oltre la chiusura dell'evento, una serie di riflessioni sul viaggio, e io vi invito a continuare a viaggiare attraverso la cultura, lo studio, ma soprattutto nell'incontro con l'altro. Marco Polo diceva: non ho raccontato neanche la metà di ciò che ho visto, e che questo ci ispiri a proseguire nella nostra personale esplorazione del mondo, delle sue infinite meraviglie e dell'altro. Grazie a tutte e tutti, buona serata. Grazie Rossella. Bene, allora riprendiamo la presentazione. La conferenza del professor Orlando tratterà delle straordinarie avventure del mercante veneziano e del racconto delle sue esperienze di viaggio che aprì le porte al favoloso e remoto Oriente, all'Europa cristiana. Prendendo spunto delle città invisibili, e come avete sentito, il professor Orlando di Calvino ovviamente, il professor Orlando ci coinvolgerà in una suggestiva rievocazione delle sue imprese, facendoci ripercorrere la via della seta e fare tappe in alcune delle città di Marco Polo, quelle in cui visse e che visitò insieme al padre e allo zio, da Venezia a Costantinopoli, da Giovanni d'Acri al Mar Nero. Quindi ecco, avanti un attimino solo, vediamo se riesco a cambiare la diapositiva. Se nel frattempo io posso approfittarne per salutare tutti e per ringraziare di questo invito, e per scusarmi se non posso essere lì con voi, mi avrebbe fatto molto piacere, ma purtroppo è andata in questo modo, e quindi faremo questa presentazione da remoto. Però ecco, volevo ringraziare e scusarmi di nuovo. Bene, a lei la parola. Sì, allora il libro che presentiamo è appunto questo, Le Venezie di Marco Polo, che vedete qui, appunto, questa è la coperta, pubblicato dalla casa editrice Il Mulino nel 2023, ovviamente in occasione del 700° della morte di Marco Polo. Cioè sapete che appunto Marco Polo è morto il 9 gennaio 1324. Ovviamente non ci sarebbe stato bisogno di un anniversario per riscoprire
in qualche modo il genio, la grandezza di questo personaggio di Marco, su cui esiste una letteratura sterminata quasi in ogni lingua, o per celebrare le sue straordinarie vicende di viaggio che appunto, come diceva appunto prima Rossan, spalancarono all'Europa cristiana del pieno Medioevo il lontano e favoloso Oriente. Ecco, quello che però io ho voluto fare è un po', come dire, in controtendenza, cioè è ribaltare completamente la prospettiva, quindi capire in realtà quali presupposti culturali e quali retroterra ambientali permisero appunto ad un mercante di Venezia di intraprendere un viaggio per molti versi fantastico. Oggetto del volume infatti sono, diciamo, proprio i contesti di partenza, sono Venezia, è la città lagunare, è il Mediterraneo e le sue altre Venezie, queste Venezie che ricorre anche nel titolo e che poi spiegheremo appunto perché questa declinazione al plurale di Venezia. Dunque, io volevo chiederle, professore, com'era Venezia ai tempi di Marco Polo? Sì, appunto questo che appunto stavo dicendo, innanzitutto ecco Marco, partiamo da Marco. Marco non è, e lui stesso lo racconta nel Milione, non è un mercante qualunque, ma è appunto un mercante di Venezia. Anche nel Milione, appunto l'opera di cui poi parleremo, scritta a quattro mani con Rustichello da Pisa, l'elogio del mercante diventa in maniera quasi, come dire, fatalmente, diventa apologia della città che gli aveva dato i natali, cioè Venezia appunto, e che in qualche modo ne aveva forgiato lo spirito, l'indole, la cultura, le attitudini mentali, cioè quello che potremmo definire il genio. Marco è unico perché unica era appunto Venezia. Dietro a Marco emerge con prepotenza quel substrato culturale che era proprio di ciascun veneziano del tempo. Affiora questa civiltà di mercanti indaffarata, consapevole, potente, direi quasi anche prepotente, protagonista in quei decenni di una appunto epopea di grandezza e di dominio che dal mio punto di vista meritava allo stesso modo di essere raccontata. Perché Marco in qualche modo è Venezia e quindi è proprio da Venezia, dalla sua civiltà, dall'ambiente in cui Marco era cresciuto e si era formato e quindi da questo mondo di mercanti che spunta con veemenza da ogni pagina del Milione dell'opera, è di questo che ho inteso per lo più occuparmi, per cui per una volta tanto, come dire, Marco rimane un po' defilato, un po' sullo sfondo, lasciando invece che sia Venezia a prendersi per intero la scena. Questo che vedete è un busto di Marco Polo che, se avrete occasione di andare a Venezia, trovate all'Istituto Veneto di Scienze, Lettere ed Arti. Ecco, l'età di Marco fu un'epoca di grande protagonismo per Venezia. La Venezia di Marco, infatti, è la Venezia trionfante uscita dalla Quarta Crociata, cioè quell'impresa che a inizio 200, tra 1202 e 1204, permise a Venezia, alla città lagunare, di insediarsi da dominatrice e signora nel Mediterraneo orientale e a formare questo che vedete qui, questo impero latino d'Oriente, in qualche modo controllato soprattutto dal punto di vista economico dai veneziani, su cui, come dire, Venezia costruirà la sua potenza e la sua egemonia economica e commerciale per più di mezzo secolo. Dopo la crociata, Venezia quindi si era rovesciata vittoriosa nelle terre di questo decaduto impero bizantino. Durante la Quarta Crociata, i crociati e i veneziani che erano partiti per liberare la Terra Santa finiscono invece per occupare Costantinopoli, la capitale appunto dell'impero bizantino, quindi occupare appunto l'impero. E in questo modo Venezia acquisisce una dimensione egemonica e universale che appunto sino a quel momento non aveva mai avuto. Ecco, quella Venezia è la stessa che appunto stava per dare i natali a Marco Polo, la stessa che quando Marco Polo nasceva, siamo nel 1254, installava sulla facciata della Basilica di San Marco
la famosa quadriga di cavalli in bronzo, che vedete appunto qui, trafugata a Costantinopoli, divelta dall'ippodromo di Costantinopoli durante la conquista crociata del 1203-1204 e poi trasferita in laguna proprio come bottino di guerra a sempiterna commemorazione della sua potenza e della sua sconfinata gloria. In pieno 200 Venezia è una metropoli cosmopolita e multietnica, conta circa 100.000 abitanti, quindi una delle maggiori città dell'Europa di quel tempo, seconda soltanto a Parigi, a Milano, che contavano circa 150.000, forse di più Parigi, però ecco, è una metropoli di quel tempo, una città in prepotente crescita, sia economica che demografica, tanto da essere definita nelle fonti dell'epoca come una città unica e ineguagliabile. C'è un cronista locale che si chiama Martin da Canal, che scrive una cronaca di Venezia, e la scrive anche lui in francese, come è scritto in francese Il Milione, che si intitola Les Histoires de Venise, in cui magnifica questa città ricca, potente e bella come nessun'altra in Europa. Il suo emporio, cioè il suo mercato, Rialto, metteva allora in collegamento due universi che proprio in quel momento si stavano scoprendo davvero complementari, l'Oriente e l'Occidente. Venezia si trova nell'Alto Adriatico, appunto è la porta dell'Oriente sull'Occidente, inserendola in un contesto che vedremo mai come allora globalizzato. Nel suo arsenale venivano allestiti i convogli di galee di mercato, quindi le galee che poi partivano appunto in convoglio, e questi convogli si chiamavano mude, che con cadenza semestrale, 2 volte all'anno, raggiungevano le maggiori piazze commerciali del Mediterraneo e del continente europeo, cioè appunto, in questa cartina vedete appunto le rotte di queste coperte da queste mude, da questi convogli di galei organizzate dallo Stato, dal Comune di Venezia, dirette appunto a Costantinopoli e nel Mar Nero, la muda di Costantinopoli, dirette in Asia Minore, dirette ad Alessandria d'Egitto, e poi la muda che andava verso, attraversando lo Stretto di Gibilterra, attraversando l'Atlantico, arrivava fino a Bruges, a Londra, a Southampton, quindi arrivava nell'Europa settentrionale. Bene, professore, che tipo di educazione ricevette Marco? Quali conoscenze teoriche e pratiche erano imprescindibili nella professione alla quale lui, come del resto la maggior parte dei suoi concittadini, era destinato, cioè alla mercatura, il commercio, il traffico di merci via mare? Sì, appunto, dicevo, Venezia è città di mercanti, è una città di mercanti retta da mercanti, tutta dedita al commercio e a totale servizio appunto dei traffici, che come un mercante ragionava, e del mercante aveva in sostanza la mentalità, aveva il modus operandi. Quando il Senato era, soprattutto lo diventerà nel 300, il massimo consiglio del Comune di Venezia, a cui erano riservate le politiche economiche, estere, marittime del Comune, ecco, quando il Senato affermava che le sue decisioni erano prese pro bono communis et mercatorum, cioè per il bene dei mercanti, per il bene del comune e dei mercanti, in quelle parole non c'era retorica né eccessiva enfasi, piuttosto, diciamo, dietro a quelle parole vi era una precisa ideologia e una altrettanto chiara visione politica, che facevano appunto consapevolmente coincidere la mercatura con il bene comune. Venezia quindi era e rimaneva una città di mercanti, da sempre votata ai traffici e agli scambi, in cui occuparsi di commerci era la cosa più naturale del mondo. Se andiamo alla diapositiva precedente, ecco questa, vedete, questo è uno dei tanti milioni, appunto copie del milione che abbiamo riccamente illustrate. Questa è una copia quattrocentesca che si trova ad Oxford. Qui è proprio descritto il viaggio, l'inizio del viaggio della famiglia Polo, del padre dello zio di Marco, verso la Cina.
Ecco, chi come Marco, quindi Marco Polo, nasceva in una famiglia di mercanti, di mercatores, abituata da sempre ad andare per mare e ad esercitare appunto la mercatura, dedicarsi ai commerci era non soltanto una necessità, ma era quasi un destino, era una fatalità. Si nasceva mercante, ma poi ovviamente bisognava diventarlo. E questo lo si faceva attraverso un apprendistato specifico che cominciava a scuola e proseguiva poi con un lungo tirocinio per mare e in terra straniera. La prima istruzione, fornita di solito in quelle che venivano chiamate scuole d'abaco, era di tipo eminentemente tecnico, pratico, del tutto funzionale appunto all'impresa commerciale, ai commerci. Quindi si apprendeva a scrivere, perché appunto il mercante doveva saper scrivere per tenere i libri contabili, ma anche per mandare lettere commerciali diciamo dalle piazze dove operava alla madrepatria, ma doveva anche sapere appunto far di conto. Quindi in queste scuole si imparava sia il latino sia il volgare che la matematica, che la geometria. Inoltre si imparavano nozioni di geografia e una prima infarinatura delle lingue straniere necessarie per esercitare i commerci in questi mercati mediterranei. Sappiamo per esempio che i fratelli Polo, in questo loro viaggio verso le vie delle sete orientali, comunicavano in turco e in persiano. Ma per commerciare nelle piazze mediterranee e del vicino Oriente era indispensabile avere anche qualche rudimento, almeno del greco, e poi del francese, che era la lingua franca degli scambi in tutto l'Occidente crociato e in gran parte dell'Egeo. Questo è un'altra copia appunto illustrata del Milione di Marco Polo, il libro del Merveille, che si trova questo si trova alla Biblioteca Nazionale di Francia. Finita la scuola, poi il mercante veneziano, specie se appartenente a una famiglia patrizia, riceveva ancora giovane il battesimo del mare, per cui si abituava molto presto alla dura vita della navigazione e imparava sul campo l'arte della mercatura, del fare affari. Le prime esperienze di commercio le faceva di solito all'estero, iniziava quindi per il giovane un lungo periodo di pendolarismo tra Venezia e queste varie piazze mediterranee, per seguire gli affari, il negozio, il business di famiglia. Solo a maturità raggiunta svestiva i panni del mercante, viaggiatore, e indossava quelli dell'uomo d'affari stanziale, quindi come dire diventava stanziale, residente, faceva quindi ritorno per sempre in patria, da dove dirigeva con piena responsabilità di comando le faccende di famiglia, ma anche dove intraprendeva la carriera politica. Questa è una di queste galee da mercato che vedete qui, come dire, con cui i veneziani compivano questi viaggi per i loro affari nel Mediterraneo. Bene, grazie. Come quanto la città è plasmata sul modello economico mercantilistico, Venezia e Genova, due città marinare da sempre rivali con tanti interessi in comune sui mercati globali e sul mare Mediterraneo, soprattutto orientale. Ci potrebbe spiegare come e perché è nata questa rivalità e quali effetti ha avuto nelle vicende successive? Sì, ecco, dicevo, a Venezia la politica, dicevo prima, parlando del Senato, era completamente al servizio del commercio internazionale e delle imprese marittime, sempre pronta a sostenere e sviluppare i traffici internazionali e promuovere il ruolo di mediazione e scambio tra Oriente e Occidente esercitato dall'Emporio di Rialto. Questa è una famosa mappa di Jacopo de Barbari del 1500, in cui appunto una veduta a volo d'uccello di Venezia, e vedete qui lungo il Canal Grande il ponte di Rialto, che era il centro economico commerciale della città. In qualche modo la geografia, il destino, secondo altri la provvidenza, avevano dato il mare in dono a Venezia, ponendola appunto in una posizione privilegiata di mediazione tra Occidente e Oriente Mediterraneo. Però ecco, per non rimanere una risorsa inespressa, quello stesso mare andava poi ogni volta gestito, governato, se necessario preso, conquistato, difeso. Ogni discorso di potenza ed egemonia presupponeva necessariamente
politiche del mare e dei commerci consapevoli e lungimiranti, capaci di promuovere e proteggere un'economia tutta basata sui traffici e sugli scambi e di tutelare quindi gli interessi degli operatori lagunari impegnati in città e nei mercati esteri. Ecco, in termini di egemonia marittima, la concorrente più temibile per Venezia nel Mediterraneo diventa sicuramente Genova, è sicuramente Genova, cioè quello stato di grazia che, come dire, quasi di onnipotenza, che era iniziato, abbiamo visto prima, con i trionfi della Quarta Crociata e con la creazione dell'impero latino d'Oriente, durarono poco, non durarono a lungo. Presto vennero appunto i mala tempora, vennero le cattive stagioni, e questi mala tempora cominciano tragicamente con il trattato di Ninfeo del 1261, stipulato tra Michele VIII Paleologo, che ambiva a ricostituire l'impero bizantino, e l'acerrima nemica, appunto Genova, e quindi appunto, come vedete qui, la ricostituzione, laddove c'era appunto l'impero latino d'Oriente controllato da Venezia, la ricostituzione dell'impero bizantino ora controllato dai genovesi. Di fatto, infatti, questo trattato rovesciava completamente i rapporti di forza tra le due città marinare, assicurando a Genova quella supremazia sui territori imperiali e sull'Egeo e sul Mar Nero, sino ad allora goduta in esclusiva da Venezia. In un attimo quindi la carta geopolitica del Levante mediterraneo ne è completamente stravolta. Venezia era stata spazzata via e al suo posto ora dominava appunto incontrastata la città ligure, Genova, forte anche dell'accesso, vedete qui sopra, al Mar Nero destinato a diventare, poi lo diremo, in quegli anni uno degli snodi primari del commercio internazionale. Ecco, per Venezia questo fu un danno ovviamente gravissimo, sia in termini di immagine che di supremazia, e la città non poteva accettare la perdita di Bisanzio e di essere espulsa in quel modo da mari in cui dominava da secoli. Per cui reagì con la guerra. Fu l'inizio appunto della prima guerra veneto-genovese e poi di una lunga serie di conflitti, saranno ben 4 fino alla fine del 300, tra le due acerrime rivali, che si concluderanno appunto solo nel tardo 300 con la guerra di Chioggia per l'egemonia nel Mediterraneo orientale. Continuando su questo aspetto, nel suo libro Le Venezie di Marco Polo, storia di un mercante delle sue città, uscito l'anno scorso, lei prende in considerazione gli insediamenti veneziani di tipo commerciale sulle sponde del Mediterraneo orientale, tipo Soldaia, Tana, Trebisonda, Tabriz, Laiazzo, San Giovanni di Acre. A quale conclusione è giunto a questo proposito? Sì. Ecco, il libro, dicevo, ribalta le prospettive, per cui una storia di Venezia e delle altre Venezie, ma è anche una sorta di viaggio. Un viaggio, si parlava prima di Calvino, un viaggio che inizia nella Venezia di Marco Polo, nella città cioè da cui Marco era salpato giovane e in cui tornerà soltanto uomo maturo, per poi proseguire toccando queste altre Venezie, appunto di cui parlo, queste Venezie di Marco Polo, in cui parlo nel libro, cioè questi quartieri veneziani disseminati tra Mediterraneo orientale, Mar Nero, Ponto e Siria, che sono quelli via via attraversati dai Polo nei loro viaggi, appunto Soldaia, Tana, Trebisonda, che si trovano nel Mar Nero. Trebisonda vedete qui nella sponda meridionale del Mar Nero. Tabriz, che era allora la capitale del Khanato mongolo di Persia, Laiazzo, San Giovanni d'Acri, che si trovano appunto in Asia Minore, e poi, come dire, ovviamente che faceva da collegamento Costantinopoli, di cui abbiamo già detto prima. Ecco, dopo la Quarta Crociata, Venezia costituisce questo Commonwealth marittimo, questo Stato da mare, che qui vedete in rosso, appunto, che si configurava come un complesso in realtà incoerente e discontinuo di domini e di pertinenze disseminati lungo tutto l'Adriatico e poi appunto nel Mediterraneo orientale.
il cui, se vedete bene, l'unico momento di sintesi e di coesione era proprio dato dalla loro ubicazione lungo lungo le maggiori rotte commerciali del tempo, cioè un impero puntiforme, come dire, che segue le linee di traffico e le linee di commercio di Venezia verso il Mediterraneo orientale. Ecco, per gran parte, ecco, questo Commonwealth appunto era composto di quartieri, di dipendenze nei principali empori marittimi, diversi dei quali costituivano degli autentici avamposti mercantili ubicati proprio ai confini con l'Oriente più estremo e ignoto o nelle aree che fungevano da cerniera tra Mediterraneo e il continente asiatico, appunto dicevamo il Mar Nero che vedete qui sopra e l'Asia minore. Ecco, era quel sistema che appunto potremmo definire, che io ho definito, delle altre Venezie o della Venezia diffusa, su cui si reggeva in larga misura la potenza economica e commerciale della città lagunare. Sono tutti questi quadratini che vedete qui in questa mappa, per cui, che ne so, Tana nel Mar Nero, Trebisonda nel Mar Nero, Tiro, San Giovanni d'Acri in Asia Minore e così via, Alessandria d'Egitto, eccetera. Ecco, nel libro mi soffermo in particolare sulle due aree che fungevano da collegamento tra le regioni mediterranee e l'Asia continentale, cioè quelle maggiormente frequentate nei loro viaggi commerciali dalla famiglia Polo e quindi più rappresentate nel milione di Marco. Appunto il Mar Nero, l'estremo bordo dell'Occidente europeo e la prima periferia sugli sconfinati nuovi spazi aperti dalla Pax Mongolica, di cui diremo dopo, e il Levante mediterraneo, appunto la più immediata cerniera fra Asia ed Europa. Ecco, di norma, ognuno di questi insediamenti oltremare era provvisto, oltre che di magazzini, case, botteghe, di un bagno pubblico, di un forno, di un pozzo. Nei quartieri più grandi, spesso fortificati, disponevano anche di uno o più scali marittimi, una piazza attorno alla quale erano collocati gli edifici pubblici, una loggia dove veniva esercitata la giustizia e dove rogavano i notai, e almeno una taverna per la mescita al minuto del vino a uso della comunità. Nemmeno mancavano ovviamente poi una chiesa, una cappella, un oratorio, talora un cimitero, dove i mercanti potessero professare la loro fede e ricevere i sacramenti secondo i riti della Chiesa romana. Non dimentichiamo che quasi tutti questi quartieri sono ubicati o in area, diciamo, musulmana, quindi dove si professa la religione islamica, o in area, diciamo, nell'Europa, in area bizantina, quindi di confessione cristiana, ma appunto cristiani di confessione bizantina, che ora diremmo ortodossi. Se va un attimo sulla cartina precedente, ecco, questa è una mappa, questa è una mappa appunto, vedete, di Costantinopoli del 1422. Il quartiere di Venezia, il quartiere veneziano, era dislocato lungo nel quartiere di Perama, quindi lungo il Bosforo, e questo quartiere, da alcune diciamo, fonti che abbiamo, arrivò a contare alla fine del 200 circa 20.000 veneziani che vivevano in questo quartiere veneziano di Costantinopoli o in maniera stanziale o in maniera fluttuante. Quindi pensate alla dimensione, una città nella città in sostanza. Ecco, si trattasse di un quartiere, di un caravanserraglio o di un fondaco, questi stabilimenti godevano, sia sotto l'aspetto economico-fiscale che giuridico, e questo era importante, di uno statuto privilegiato, perché erano soggetti alla giurisdizione di un console, un bailo, un podestà, nominati direttamente dalla capitale, inviati dalla capitale per governare, secondo le leggi della madrepatria, questi quartieri veneziani. E qui, in sostanza, quindi, il rettore aveva le più ampie facoltà di governare queste comunità in conformità alle leggi e alle consuetudini veneziane, fungendo da tramite politico con la capitale e da riferimento in terra straniera con il potere locale per ogni questione di natura giuridica o economica. Questo che vedete è quello che ci rimane
del fondaco, di uno dei fondaci veneziani, ad Istanbul, cioè appunto Costantinopoli, che sapete dopo la conquista ottomana nel 1453 prende il nome attuale di Istanbul. Bene, dunque Marco Polo, poi abbiamo parlato della partenza, ma parliamo anche del rientro. Marco Polo è diventato un personaggio leggendario, ma che cosa sappiamo della sua fortuna in patria? Come fu ricevuto al rientro e come è vissuto in seguito? Sì, ecco appunto questo viaggio che racconto nel libro, si conclude appunto con il ritorno di Marco a Venezia nel 1295. Lui parte da Venezia che adolescente, 17enne, ritorna a Venezia che ha più di 40 anni e quindi si sposa, non si era ancora sposato, ebbe figli e comincia a investire parte delle ricchezze accumulate nella sua ventennale permanenza in Cina. Continua ovviamente a fare il mercante, non avrebbe potuto fare altrimenti, ma ormai stanziale, quindi non si muove più da Venezia, investendo a pioggia in diverse imprese commerciali. È qui che fa testamento, e questo è il testamento conservato nella Biblioteca Nazionale Marciana di Venezia, fa testamento e muore il 9 di gennaio del 1324. Ecco, ma mentre fuori Venezia cresceva molto rapidamente il mito di Marco Viaggiatore e il personaggio quindi entrava soprattutto assieme al Milione, che poi diremo conosce un successo immediato, entrano per cui Marco il Milione nella dimensione della leggenda. In patria invece Marco stenta a ricevere gli onori che pensava di meritare, ma questo perché a Venezia contava il gruppo, non il singolo individuo. Contava la storia patria, non l'impresa particolare. L'eroe era collettivo, era la grande mercatura, non uno specifico mercante, per quanto di fama internazionale come Marco. E quindi appunto con buona pace di Marco, del nostro viaggiatore, in laguna appunto di Marco Polo, che facevano questi lunghi viaggi di commercio, ce n'erano tanti. La grandezza di Venezia invece era Venezia stessa. La meraviglia era la città in sé e per sé. Ogni forma di mito generava dalla città e aveva come suo fine l'esaltazione della patria comune, non certo appunto la glorificazione di un suo singolo membro o di gesta individuale. Qui vedete un bellissimo leone alato, appunto, che è il simbolo di Venezia, è il brand con cui Venezia poi conquisterà questo Commonwealth e si imporrà nel Mediterraneo orientale. E vedete appunto che pone, questa è un'immagine appunto cinquecentesca, ha due zampe, le zampe anteriori in terraferma, le due zampe posteriori invece in acqua, proprio perché Venezia nel Cinquecento dominava sia su uno stato da terra che su uno stato da mare. Bene, ma torniamo un attimo ai territori in riferimento a questi sterminati territori del continente asiatico. Si è sempre parlato del periodo in cui su di essi vigeva la Pax Mongolica. Il Gran Khan, l'efferato conquistatore, ne fu l'artefice e i suoi successori, Kublai Khan in testa, la consolidarono. Paradossalmente, però, questa pace è nata dalla brutale violenza che i mongoli o tartari, che dir si voglia, esercitarono su queste terre e sulle loro genti. L'ordine e il controllo imposto dai dominatori hanno permesso ai mercanti occidentali più ambiziosi e più intrepidi di realizzare in questo periodo tutto sommato breve i loro traffici commerciali con sempre maggior successo e con lauti profitti, grazie soprattutto all'eliminazione dei dazi e delle frontiere. In che modo Venezia ha tratto profitto dall'opportunità di questa Pax Mongolica e che cosa ha rappresentato per Venezia la fine di questo periodo? Sì, ecco, queste imprese appunto di Marco e della famiglia Polo coincisero appunto con questo periodo probabilmente irripetibile, non solo per Venezia, direi proprio per l'Occidente medievale, cioè quello del mondo globale, degli spazi infiniti e della piena accessibilità dell'intero continente eurasiatico, che vedete appunto qui. Furono decenni appunto di grande protagonismo per Venezia, mai, dicevamo, come allora così aperta, così diffusa, così infinita,
quasi senza limiti. È la stagione appunto delle meraviglie. Vi dicevo appunto Martin da Canal, cronachista locale, parla della Venise trionfante, appunto di questa Venezia delle meraviglie, che era iniziata ben prima della nascita di Marco Polo. Inizia, dicevamo, con l'epopea della Quarta Crociata, ma soprattutto inizia su scala mondiale con la rivoluzione mongola, cioè con la creazione di questo immenso impero mongolo che vedete qui, che aveva spalancato all'Occidente le porte del Levante più remoto e sino allora del tutto sconosciuto. Perché i Polo arrivano adesso? Perché dei veneziani arrivano adesso in Cina? È perché solo allora l'Oriente più estremo appunto la Cina, era diventato agibile e in qualche modo raggiungibile. L'espansione mongola e la creazione appunto di questo impero immenso che vedete qui, che vedete si estende in sostanza dall'Oceano Pacifico fino al Mediterraneo. Quindi questo impero immenso avevano avvicinato come mai prima Oriente e Occidente. Improvvisamente, come dire, al vecchio mondo si erano spalancate le porte di questo universo nuovo, vicino, attraversabile, per molti versi appunto disponibile, percorribile. C'è una continuità, vedete, territoriale, ma anche di itinerari all'interno ormai di questo unico continente euroasiatico. È l'inizio appunto di questa età globale, senza precedenti nella storia, per quanto fugace, dura grosso modo sino alla metà del 300, comincia a collassare dopo la peste nera del 1348, soprattutto mai come allora si aprirono prospettive di mercato universale che i veneziani furono fra i più lesti a cogliere e a cercare di sfruttare. Se posso commentare un attimo questa diapositiva, questo un dettaglio, poi ci torneremo, dell'Atlas Catalan, che appunto è una vignetta che racconta proprio la carovana di Marco Polo che sta andando in Cina, quindi del viaggio di Marco Polo in Cina, e qui leggo, appunto è scritto in catalano, quindi perdonatemi, a questa caravana è spartita dall'imperi de Sarai, cioè partita da Sarai, che era allora capitale dell'Orda d'Oro, quindi poco sopra il Mar Nero, per anar al Cataio, cioè per raggiungere il Cataio. Quindi è una rappresentazione proprio del viaggio di Marco Polo. Questo vasto impero mongolo aveva creato non solo una continuità territoriale all'interno del continente euroasiatico di natura e dimensioni sino a quel momento mai viste, ma anche appunto semplificato le comunicazioni transcontinentali e aperto agli occidentali mercati e luoghi del tutto inesplorati e a lungo inaccessibili. È quella che gli storici definiscono come appunto Pax Mongolica, capace di unificare, soprattutto sotto l'aspetto commerciale, circuiti e reti fino a quel momento scollegati o solo parzialmente connessi, integrando tra loro rotte che dal continente europeo e dal Mediterraneo arrivavano appunto sino all'Asia centrale e alla più remota Cina. All'interno del loro impero, infatti, i mongoli, anche dopo quelle divisioni che avete visto in una cartina precedente, le divisioni interne in khanati, l'impero si divide quasi subito in 4 khanati più o meno di fatto indipendenti, però i mongoli seppero mantenere a lungo, seppero garantire sicurezza, agibilità delle strade, libertà di movimento, supporti logistici, un sistema ben organizzato di stazioni di posta lungo le maggiori vie di traffico e strutture di accoglienza nei principali mercati, oltre a tutta una serie appunto di tagli, di esenzioni su tributi e dazi, da cui i commerci trassero immediati incentivi e benefici. Questa è una di queste vie delle sete, questa partiva dalla Iazzo e arrivava appunto verso fino alla Cina. Quindi di fronte ai mercanti europei si schiusero nuovi orizzonti e infinite opportunità di guadagno. E quindi immediatamente i mercanti cominciarono a battere queste nuove vie della sete o delle spezie. Tra i più solerti, dicevamo, ci furono i veneziani, proprio a partire dalle spedizioni pionieristiche dei fratelli. I primi a partire sono il padre di Marco, cioè Niccolò, e il fratello di Niccolò, cioè lo zio di Marco, Matteo,
che fecero un primo viaggio in Cina tra 1261 e 1269, raccontato anch'esso nel prologo del Milione, anche se brevemente, e poi lo stesso Marco, appunto, il cui viaggio, sempre assieme al padre e allo zio, durò dal 1271 al 1295, che è appunto il viaggio che ci ha raccontato nel Milione. Proprio il Milione. Che cos'è e perché è così importante? A proposito, Curzola o Laiazzo? Dove è avvenuta la cattura di Marco Polo da parte dei genovesi? Ecco, sì. Marco Polo in qualche modo, come dire, potremmo dire che dalla prospettiva di Venezia non fu né più geniale né più capace di tanti altri mercanti veneziani, cioè tanti facevano questi tipi di viaggi di commercio anche lunghi. Certo, straordinarie furono nel suo caso le dimensioni della sua avventura, quindi la vastità degli spazi coperti e la sua propensione a superare i limiti e andare oltre ogni confine. Però cosa c'è di eccezionale in tutta questa vicenda? Eccezionale è proprio il fatto che di queste imprese ci rimanga il racconto, cioè quel Milione scritto a quattro mani con Rustichello da Pisa durante la cattività della prigionia a Genova. Marco Polo e Rustichello si trovano tutti e due prigionieri a Genova e Marco Polo detta il Milione appunto a Rustichello, che era un prosatore, scriveva romanzi cortesi e appunto detta a Rustichello il Milione. Ecco, non è del tutto sicura la data appunto della cattura del viaggiatore veneziano, quindi la domanda, Curzola o Laiazzo? Per molti, come dire, diciamo i più sono convinti che questa cattura sia avvenuta a Curzola nel settembre 1298 durante la battaglia combattuta e persa da Venezia in pieno Adriatico contro Genova. Siamo nel contesto della seconda guerra veneto-genovese, cioè una di quelle tante guerre combattute tra Venezia e Genova per l'egemonia nel Mediterraneo. Per altri invece questa prigionia sarebbe iniziata prima, nel 1296, in seguito ad uno scontro combattuto di fronte a Laiazzo, in Asia Minore, in cui Marco sarebbe rimasto preda di pirati genovesi. Ecco, al di là di tutto però quello che a noi interessa, che è appunto il fatto importante, è che Marco nel 1298 era prigioniero a Genova, dove in attesa di essere liberato, sarà liberato con la pace di Milano del maggio 1299, partorisce, detta appunto a Rustichello, a questo prosatore pisano, uno dei libri più straordinari e fortunati del Medioevo occidentale, scritto in francese, perché appunto Rustichello era un prosatore che scriveva i suoi romanzi epico-cavallereschi in francese e scrive quindi questo Divisamment du Monde, che poi sarà meglio conosciuto come Milione, che in realtà è semplicemente il nomignolo con cui era conosciuta la famiglia Polo a Venezia e in particolare Marco Polo, detto Milione, per cui appunto da qui anche il nome, il titolo del libro. Ecco, è difficile dare una definizione univoca del Milione, cioè, come dire, proprio per il suo carattere complesso, perché il Milione è un libro di viaggi, ma è anche un libro delle meraviglie. Sicuramente è un diario, ma anche uno zibaldone, un insieme di documenti. È sicuramente un repertorio geografico, ma ancor di più è un manuale di mercatura. In alcuni tratti poi ha le tonalità, i caratteri, gli stilemi propri del romanzo cortese. Ovviamente questo rimanda alla penna di Rustichello, appunto, che dicevamo essere autore di romanzi epico-cavallereschi. Se è però così complicato, come dire, costringere il Milione in un unico genere narrativo, più facile è appunto coglierne l'importanza. In qualche modo il racconto poliano segna infatti l'inizio di questa nuova era di cui si diceva, spalanca le porte dell'Occidente europeo a una dimensione globale che ancora non aveva mai avuto, ne allarga gli orizzonti e le prospettive, mettendo in contatto tra loro culture, civiltà ed economie, sino a quel momento per gran parte estranee o solo parzialmente, diciamo, connesse. In questo senso, quindi, il Milione sicuramente è uno dei libri più innovativi e originali prodotti dall'Occidente medievale. Il Milione, peraltro, godette sin da subito di uno straordinario successo,
tanto da giustificarne le diverse traduzioni, versioni di cui ancora oggi appunto disponiamo, scritto in francese, in franco-italiano, ma poi immediatamente tradotto in toscano, in veneto, in tedesco, in catalano, eccetera. Addirittura lo si volle tradurre in latino, la lingua dotta per eccellenza, in modo tale da renderlo fruibile anche al pubblico internazionale dei colti e dei chierici e poterlo diffondere anche negli ambienti universitari. Ecco, questo successo è però per altre vie dimostrato dal fatto che, per esempio, fu poi ampiamente utilizzato come fonte dalla più progredita e innovativa cartografia del tempo, tra cui, visto appunto che siamo, io no purtroppo, però voi sì, siamo a Barcellona, tra cui appunto la scuola maiorchina. Durante l'età di Marco mutò appunto la stessa percezione del mondo, mercanti come i Polo vivevano di viaggi e di spazi percorsi, sperimentavano nuove rotte e attraversavano terre sconosciute, portavano con sé mappe che sotto i loro passi diventavano presto vecchie, obsolete, superate e bisognose quindi di profonde rivisitazioni. La concezione dello spazio ne fu completamente stravolta. In breve si passò dalla figurazione simboliche e gerarchizzate, le vecchie mappe a T tipiche appunto diciamo del Medioevo, a immagini sempre più realistiche, omogenee e costruite con metodi matematici e basati sull'osservazione. Il disegno si fece sempre più ampio e dettagliato, l'orientamento fu posto definitivamente a nord, soprattutto le linee di costa divennero più attendibili e conformi alla realtà. Ecco, questa che vedete qui in questa... No, se può tornare su quella precedente. Torno. Sì. Vediamo se mi lasci. Sì, prego. Se vedete, qui vi ho messo una mappa un mappamondo di Paolino da Venezia del 1320, che è contemporaneo quindi di Marco Polo, vive negli stessi anni di Marco Polo, sempre veneziano, in cui forse riuscite a intravedere a partire dal basso, cominciamo a riconoscere molto bene l'Europa, cioè qui sotto vedete l'Italia con le isole, la Sicilia, la Sardegna, andando come dire, verso l'alto, poi la penisola balcanica, la Grecia, la Tracia, Costantinopoli, il Mar Nero e poi l'Asia. Quindi, come dire, le carte cominciano a diventare riconoscibili e rispondenti alla verità. Ecco, questa rivoluzione riguardò ovviamente in primo luogo gli strumenti tipici dell'uomo di mare, come le carte nautiche e i portolani, e tra questi citerei almeno appunto l'Atlas Catalan, che qui vedete, questo bellissimo Atlante che è conservato ora a Parigi nella Bibliothèque Nationale de France, attribuito all'ebreo maiorchino Abraham Cresques, siamo nel 1375 circa, perché appunto nelle sue raffigurazioni del continente asiatico utilizza a piene mani informazioni desunte proprio dal milione di Marco Polo. La fonte è il milione di Marco Polo, questa che vedete appunto la carovana che abbiamo visto prima, e poi altri racconti appunto desunti dal viaggio di Marco Polo, per cui il disegno di pescatori di perle nell'Oceano Indiano, i territori dove vivevano Gog e Mogol, li rinchiusi da Alessandro Magno, un ritratto del Gran Khan Kubilai e una vignetta, quella che abbiamo visto, della carovana dei Polo diretta verso il Katai, cioè verso la Cina. Bene. Ecco, questo era e quello questa che... appunto sì. è la bellissima l'Atlas Catalan in tutta, e anche qui vedete come dire quanto sia realistica, intravediamo benissimo la penisola iberica, la Francia, l'Italia, l'Europa del Nord, la penisola balcanica, il Mar Nero e poi il continente asiatico e diciamo l'Africa settentrionale, quindi le mappe, gli atlanti cominciano ad essere sempre più rispondenti al vero. E siamo alla fine di questa conversazione in uno studio pubblicato, vediamo, adesso si aprono, scusate che si aprono, ecco, non sapevamo se si aprivano o no, appunto, ecco le vignette. Vedete, questi sono i Re Magi, questa è l'Arca di Noè, questa appunto la carovana di Marco Polo,
E poi ci sono i pescatori di perle, che forse non si apre, però ecco. Sì, eccoli qua. Ecco, i pescatori di perle, che sono racconti che troviamo nel Milione di Marco Polo. Fantastico, fantastico. Bene, vediamo. Allora, in uno studio pubblicato in Spagna nel 2009, Marco Polo y la Cruzada, storia della letteratura dei viajes a las Indias nel secolo XIV, il suo autore, Antonio García Espada, analizzava il rapporto fra questo libro, cioè il libro di Marco Polo, e altri di simili con le crociate. Secondo lei, che rapporto hanno i viaggi di Marco Polo e in particolare modo il libro di Marco, i viaggi dei Polo e in particolar modo il libro di Marco, con le mire pastorali e di evangelizzazione dell'Oriente da parte dei francescani e domenicani? Sì, ecco, la stagione di Marco è anche ovviamente quella delle tarde crociate, in particolare dell'intenso dibattito che è suscitato in Occidente dalla caduta, dalla conquista da parte del sultano Mamelucco d'Egitto nel 1291 di San Giovanni d'Acri, cioè l'ultimo lembo degli stati crociati, quel poco che rimaneva degli stati crociati in Terra Santa. Si sviluppò allora un genere letterario, i trattati per il recupero della Terra Santa, de recuperazione Terre Sante, di cui furono grandi protagonisti in ambito veneziano un altro contemporaneo di Marco Polo, Marin Sanudo Torsello, che è autore tra il 1306 e il 1321 di questo che vedete, cioè il Liber Secretorum Fidelium Crucis, che è appunto un libro per il recupero su come riconquistare la Terra Santa, e in ambito catalano il teologo e filosofo maiorchino, di cui appunto poi sentiremo parlare, Raimondo Lullo, a cui si devono tra gli altri il Liber de Fine 1305 e il Liber appunto de Acquisizione Terre Sante del 1309. Ecco, Marco Polo e Marin Sanudo Torsello orbitavano entrambi attorno a questo convento che vedete qui, il convento domenicano dei Santi Giovanni e Paolo, che si stava allora proponendo a Venezia come centro di studi specializzati sull'Oriente. A cavallo tra 200 e 300, infatti, questo convento dei domenicani era diventato una sorta di cenacolo dei maggiori orientalisti attivi allora in città, che in quegli spazi si confrontavano, discutevano di viaggi, di costumi, di geografie, ma anche di crociate e di campagne di predicazione, sotto lo stimolo e la direzione appunto dei domenicani, intenti allora ad elaborare una propria concezione dell'Oriente musulmano e crociato finalizzata al loro impegno evangelizzatore e al loro apostolato missionario. Ecco, per fare questo l'ordine aveva bisogno di autoritates, di autorità su cui fondare questi disegni e su cui programmare poi eventuali missioni, quali potevano per l'appunto essere Marin Sanudo, ma soprattutto, come abbiamo visto, Marco Polo. E su questa immagine evocativa di Venezia, appunto di Santi Giovanni e Paolo, e qui sullo sfondo la bellissima facciata della Scuola Grande di San Marco, io ho chiuso questa parte della presentazione e vi ringrazio molto per l'attenzione. La ringrazio molto io per per averci dato un'introduzione a questo libro così ricco che mostro al pubblico, al nostro pubblico, e che insomma che è disponibile al Mulino, pubblicato l'anno scorso, quindi insomma speriamo anche che possa vedere, insomma, essere tradotto in qualche altra lingua più vicina, ma insomma non è poi così complicato. Bene, noi abbiamo finito questa prima parte, casomai poi ci risentiremo se c'è tempo per un dibattito ultimo per rispondere alle domande. Adesso passiamo al secondo relatore di questa serata, Víctor Pallejà,
Studioso del pensiero islamico e di storia delle religioni, si è formato alla Sorbona e all'Università di Barcellona, ha insegnato in diverse università, Pompeu Fabra, New Haven, Alacant, Internacional de Catalunya e anche all'Università di Catalunya. Attualmente è ricercatore associato nell'ambito dell'European Research Council e dell'Istituto Brasileiro de Filosofia e Ciência Raimundo Lúlio. Oggi ci proporrà un viaggio spiegativo della realtà geopolitica nel Mediterraneo occidentale. Scusate un attimino, dove sono? Dal Mediterraneo al mondo sotto i mongoli tra XIII e XIV secolo. Per farlo utilizzerà non solo il racconto di Polo e altre fonti latine, arabe e persiane, per evidenziare le osservazioni di Raimundo Lullo, questo studioso, noto viaggiatore, stratega politico religioso, poco conosciuto, molto conosciuto, è stato molto conosciuto, forse adesso meno conosciuto, ma proprio importantissimo. E per rivendicare questa importanza, ecco che Victor ci parlerà. Victor ha diverse pubblicazioni proprio su Ramon Llull, ma anche sull'Islam, è un profondo conoscitore dell'arabo e anche di altre lingue dell'Europa centrale, e quindi insomma chi meglio di lui può parlarci di questo Oriente e di questi due viaggiatori. Ecco, a te la parola. Grazie, buona tarda. Bisogna aprire questo? Non so, se no deixo il meu i ja està. Sí. Moltes gràcies, Roser, per aquesta invitació i la possibilitat d'explicar que a mi em toca fer una gran síntesi del que ja ha estat molt ben exposat. Ja sabem prou coses sobre Marco Polo, intentaré anar al gra, sobretot per explicar idees que a vegades estan difoses i no hem concretat mai, per poder anar més endavant a un estadi una miqueta més profund de la comprensió de tots dos autors. Ho faré també pensant en l'actualitat, perquè això és un tema d'actualitat, que és com es veu el món oriental ara al segle XXI i com es veia al segle XIII i XIV. Així que podem passar imatges i tu llegeixes primer l'italià. Allora, passa la primera? Sì. I fratelli Polo sono stati messi papali presso i mongoli e al servizio di questi per lungo tempo. La famiglia Polo faceva parte della borghesia mercantile veneziana, l'abbiamo già visto, no? Oltre agli affari, la diplomazia, la pace e la guerra fanno parte del loro mondo. Marco Polo deve aver avuto familiarità con il persiano e il mongolo, anche se non ne abbiamo evidenze che lo attestino. Guida di viaggio piena di dati sulla geografia, la politica e la società, e il Devisement du Monde o il Milione diventerà un modello culturale nella tradizione delle meraviglie del mondo. Se noi abbiamo oggi quest'opera è grazie alla dettatura, l'abbiamo appena sentito, che fece Marco Polo dei suoi viaggi a Rustichello da Pisa, uno scrittore con cui condivise la prigionia a Genova intorno al 1298-99, oppure con qualche variazione su questo, no? Rustichelli si servì di una lingua nella quale era solito scrivere, cioè il franco italiano. Nell'opera apparvero ben presto versioni in varie altre lingue, l'abbiamo appena visto anche, ed essa è citata nei mappamondi allora in uso. Molt bé, bueno, aquestes coses que ens fan saber aquest home venecià que fa un gran viatge, d'aquest viatge quedarà aquesta obra estupenda que ràpidament es difondrà en molts idiomes. Ara m'interessaria fixar-nos en una versió catalana, que és la tercera més antiga de totes les versions, que us convido a llegir, tant si sou de llengua catalana com si no. En aquesta versió dels anys 60 va passar sense pena ni glòria i malauradament només fa 2 anys
hem tingut, gràcies a la professora Reginato, una versió com cal. Mai és tard si el resultat és bo i ha estat un resultat excel·lent. És llàstima que coneixem poc sobre aquesta versió a la qual li manca una original, que seria aquesta tercera més antiga, que fins a hora d'avui és desconeguda. Així doncs, el llibre tindrà múltiples versions, això ja ho sabem, i ja ha estat dit fa un moment que això serveix de llibre de viatge, però també és un llibre de geopolítica, d'estratègia de conquesta i de coses molt serioses, de manera que, encara que tingui 6 segles, hi ha que recuperar la seriositat d'aquest material. El que és veritat i el que és mentira, perquè hi ha una part que és mentira, hi ha una part que s'ha recreat, també formarà part d'allò que avui en dia són els mites, però són mites polítics, són mites de comprensió. Així doncs, deixo un moment la paraula al meu traductor perquè faci una petita introducció a aquest món complex, que aquesta és la versió catalana de l'arbre de distribució tan complexa d'aquestes versions que van corrent de mà en mà. Abans que sigui un llibre popular, són homes de la política, són prínceps i reis els que volen tenir una versió. I evidentment la versió llatina, per exemple, està en mans de l'Església, que necessita també refer-se i reconstituir la visió del món. Endavant. Bueno, es che è difficile perché bueno, ad ogni caso, cioè, voglio dire, il catalano fa parte del manoscritto catalano fa parte di una serie di cui mancano dei pezzettini nella tradizione, quindi abbiamo questa edizione, questo testo, ma non è completo, quindi si ipotizza che ci fosse una versione anteriore un po' più completa, però manca anche il riferimento francese dal quale pende. E poi vedete qui catalano, francese, una versione dal catalano in francese e una versione aragonese che pende dal catalano. Questi sarebbero un po' le cose. Allora, aquesta imatge famosa del mapamundi català que surt a tot arreu, és una icona global avui en dia del que és la ruta de la seda. El mapa català va ser un regal d'estat per al rei de França. El rei de França era l'home més poderós a la seva època. I aquest mapamundi que ens fa la joia representava tenir informació molt important per saber com continuar la política del proper Orient i més enllà com afrontar una qüestió que torna a ser avui en dia d'actualitat. Què fem amb una idea de por, de respecte d'allò que se'ns diu que representa el món oriental? El perill groc, com li vulgueu dir. Totes aquestes qüestions que en aquests mapes es visualitzen amb una barreja de fantasia i de realitat. El mapa català no és una rara avis, ha estat sortosament en aquella època va poder rebre el nom que mereixia perquè aquests cartògrafs que escriuen en llengua catalana ho fan amb una llengua també de poder d'un estat molt poderós que en aquell moment també lluita precisament per l'hegemonia amb els genovesos i els venecians. Tots ells compartiran una qüestió molt important. No només saber fer els mapes, sinó tenir i disposar de brúixoles, disposar de taules astronòmiques, disposar també dels millors vaixells possibles i, en el cas de Ramon Llull, anirem veient com ell estava molt preocupat i estava ficat molt profundament en aquesta qüestió. Així doncs, aquí tenim el famós mapa Estense, Catalan Stance Map, que també recull informació extreta del Marco Polo o de les fonts d'informació d'aquest tarannà. És una segona manifestació indiscutible de la hegemonia que en un moment donat tindrà aquesta cartografia.
encara avui en dia és un tema de debat, és una mica com l'ou i la gallina, si van ser primer els venecians i després els catalans o a l'inrevés. Ara ho deixarem això obert, perquè el que és important és entendre que això no només és una icona bonica, sinó que representa un assumpte, un afer polític de grandíssimes dimensions. Beh, la cartografia, no, sperimenta in questo momento una vera e propria rivoluzione, non solo le bussole, gli astrolabi, le tavole astronomiche si uniscono a questi nuovi sviluppi nautici nel contesto, l'abbiamo visto, del potere di un controllo sul Mediterraneo, no? E della ricerca di nuove rotte verso le Indie. Questo è molto importante, quindi insomma Venezia aveva già fatto e adesso continuerà a farlo anche la Catalogna, l'Aragona, eccetera. Quindi brani del Milione, come abbiamo visto, compaiono o ricompaiono nei mappamondi catalano, che è questo qui, oppure anche nella carta catalano-estense, che sono dei punti di riferimento assoluti della cartografia medievale, che insomma sono un nuovo sviluppo completamente diverso della cartografia. Sí. Afegeixo, per exemple, aquí tenim el mapa, però aquí al costat això no són només dibuixets, són instruments d'alt nivell científic que inclouen un càlcul de les marees, un sistema de càlcul també de l'espai. Això serveix tant per la medicina, per tenir una idea, una visió cosmològica global del món, i aquí venen seguits també uns consells de medicina. Aquest home que hi ha aquí estirat, hi ha una sèrie d'informacions sobre el moment en què cal aplicar els medicaments. És a dir, que hi ha elements de medicina, és altament complexa i ve d'una llarga tradició. En aquest cas tampoc necessitem recórrer al tòpic que diu que tot això vindria del món arabo-musulmà exclusivament. Això és una visió esbiaixada, molt exagerada, que no correspon a la realitat. Té una llarguíssima història dins de l'espai cultural mediterrani, hellenic i tardoromà. Tirem endavant. Sì, no, quindi non solo diciamo, cartografia, ma anche un sunto della scienza del momento, no? E questa mappa, soprattutto quella di mallorquina. Ara toca parlar de Ramon Llull. Sapigueu que va néixer el 1232, morirà el 1316, és a dir, que era una miqueta més gran d'edat que Marco Polo, però ens interessa veure la sincronicitat de la seva vida. Avanti. Sì, no, insomma, importa, cioè è un po' più vecchio, però diciamo che coincidono in molti aspetti con la vita di Marco Polo e quella di Raimondo Lullo, coincidono in diversi aspetti. Perché, sí, ho reduiré en 5 punts. Un és que ell és un home que abandona la seva tasca com a home de la cort per dedicar-se a la propagació del seu ideal de conversió dels musulmans, de recuperació de Terra Santa, perquè quan ell viu va veient com es va perdent el terreny fins a arribar a aquest punt catastròfic que serà la pèrdua no només de Jerusalem cap a la meitat del segle XIII, sinó la pèrdua de les últimes fortaleses a la costa oriental, com és Acre. D'això ell intenta reaccionar i escriu moltes obres destinades a un públic molt alt, és a dir, papes, reis, etc., i on veiem també els seus orígens cavallerescos i d'una família de conqueridors. Tercera cosa que ja ha estat dita, com Marco Polo, que sabem que com a mínim devia de conèixer el persa i el turco-uigur, Ramon Llull ja ens diu una vegada i una altra que ell sap escriure i enraonar en àrab i també ens parla una i una altra vegada que ha viatjat per aquí i per allà. Ja tornaré sobre aquesta qüestió. Finalment voldria dir que ja ho sabeu tots, però ho repeteixo, que hi ha 280 títols escrits per aquest home. És un polígraf que escriu compulsivament, que escriu una bona part, i això és molt important,
en català, és a dir, que és la primera llengua no llatina que exposa un ideari polític, de coneixement espiritual, i doncs tota Europa pensa que el primer home que fa filosofia sense fer servir el llatí era Descartes en francès, però no, aquesta no és la qüestió. En el segle XIII-XIV, llengües de prestigi com el francès fan una gran literatura però no fan filosofia, fan obres espirituals però no fan una obra geopolítica, de manera que en aquest cas el fenomen Llull no necessita justificació, però crec que s'ha de conèixer això per entendre que algunes de les seves obres, com el seu llibre de cavalleria, servirà de referent a aquest tipus, a aquest gènere. Un altre llibre del qual tornaré, el famós Roman de Bast de Blanquerna, també és un model de la literatura de novel·la realista i utòpica alhora. No és una novel·la de cavalleries, és una utopia del que ell volia ser, del que ell volia construir. Per tant, us ho ensenyo perquè això que existeix és digne de ser llegit i tenim la gran sort de tenir extraordinaris filòlegs que han posat també avui en dia sobre la taula l'accés a aquests materials tan interessants. Va bene, una crisi spirituale lo spinge a abbandonare la famiglia e la vita di corte per dedicarsi alla contemplazione, ma allo stesso tempo alla vita attiva votata alla conversione degli infedeli e alla riforma sociale. Quindi facendo appello al papato, ai re più importanti, ai più potenti, eccetera. Parla di sé come magister ed è riconosciuto come un'autorità alla Sorbona di Parigi. Però insomma nell'ordine della cavalleria le sue origini sono chiare, è un frate, è un lottatore, no? E scrive in catalano il grande corpus speculativo, il più grande corpus speculativo di tutta l'Europa in una lingua non latina. Diffonde la sua opera in occitano e in francese però, cioè non in catalano. Parliamo di 280 opere e di migliaia di pagine. A questo bisognerebbe, cioè è quasi contemporaneo a Dante quando scrive Dante il Convivio, due grandi testi di filosofia medievale in volgare. Poliglota, afferma di capire l'arabo e di scriverlo, l'opera catalana è unica in tutta la cultura europea per quanto sia diffusa in latino, in occitano e in francese. Ma scrive opere che situano l'utopia letteraria realistica alle origini della letteratura occidentale, proprio nel bel mezzo del canone occidentale. Il Blanquerna è un libro di meraviglie a tutti gli effetti. Allora, podem dir doncs que és un geni que crearà, a més d'aquesta gran obra de difusió, un sistema de pensament que està associat a aquestes famoses rodes. Aquestes famoses rodes són com les que hem vist una miqueta en el mapa anterior, és a dir, instruments, no instruments de bruixeria ni de màgia, no m'atreveixo a fer servir la paraula càbbala, que és un assumpte seriós, però que va per històries diferents, si voleu, al màxim amb un cert paral·lelisme. Però no ens confonguem. El que ell vol és tenir un sistema de càlcul que fusioni tot el coneixement. Per això necessita i vol desesperadament convèncer els homes més importants de la seva època. Per això crea aquesta famosa art, l'art de Llull. No n'hi haurà una altra durant molts segles. I quan ell escriu, aquí tenim una carta segurament autògrafa i ell ens diu qui és. Ego, magíster, jo, el professor Raimon Llull, català, bla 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 bla. És millor que fem cas del que ell mateix escriu en una carta adreçada al dogo de Venècia, Pedro di Gradenigo. De manera que un home intel·ligent escriu a un dels homes més poderosos i li envia un paquet, un pack, estudia la meva obra, 4 obres, que li expliquen com funciona l'art, però també inclouen un tractat de recuperació de Terra Santa.
Això sí que li interessava molt a aquest senyor. Això era extremadament important. I doncs, hi afegeix evidentment un text amb els 100 noms, amb el llibre d'Amic Amat, que és un poemari extraordinari que ja havia escrit, és a dir, ja ho tenia més o menys preparat, i doncs aquest exemple amb Piero di Gradenigo és el que ens serveix per entendre el que farà amb el rei de França, l'home més poderós de tot Occident, el que farà una vegada i una altra amb cadascun dels papes que anirà coneixent durant més de 40 i pico anys, 45 anys de vida activa, i això no és pas poca cosa, i doncs hem d'entendre que és un conseller, que és un geoestratega, escriu informacions en les seves obres sobre geografia, sobre coneixement dels pobles, sobre la qüestió de l'islam i la que ens interessa avui, la qüestió dels tàrtars, la qüestió d'un poder immens que des de fa unes quantes dècades va arribar a Occident la notícia del seu immens poder. Molt bé. Inventa da solo la sua ars, frutto del desiderio di creare il miglior scritto del mondo, con l'idea di sintetizzare tutto il sapere e allo stesso tempo di fornire uno strumento prezioso al mondo cristiano. Cioè lui è convinto che con la sua ars può convertire gli altri senza bisogno di crociate. Dopo finirà per appoggiare le crociate. Quindi non è un pacifista come si diceva prima, ma insomma è un uomo realista, no? Quindi in qualità di predicatore e consigliere scrive dei fatti contemporanei offrendo progetti di riforma e di dispiegamento strategico di grande portata politica relativi al confronto tra il mondo cristiano da una parte e musulmani, bizantini e mongoli dall'altra. L'esempio più chiaro di tanti altri, che ti ha già detto il re di Francia, i vescovi, il Papa, eccetera, è il dono che fa a Pietro Gradenigo, doge di Venezia. A proposito, oggi ho sentito alla radio catalana che parlavano del re di Venezia. Mai avuto un re Venezia, scusate. Chiedo la parentesi. Verso la fine del 1289 invia l'Ars Dimostrativa, 2 opere teologiche e la versione latina del suo celebre poema mistico, il libro dell'Amico e dell'Amato, tradotto in italiano, tratto dal Blanquerna, un libro delle meraviglie. Se vuoi continuo perché hai parlato un po' di questo. Sì. Quindi Lullo come Eugenio propagandista, creatore del think tank unipersonale, cioè papi e vescovi, re e magnati sono quelli a cui Lullo si rivolge incessantemente, predicherà anche nelle moschee e nelle sinagoghe, convinto che la sua ars può essere condivisa, può convertire alla verità, no? Giacomo I, Giacomo II di Maiorca, Giacomo II d'Aragona, Filippo IV il Bello e Giovanna di Navarra o di Champagne, Nicola IV, Bonifacio VIII, Clemente V, quindi questi sono i libri di cui parlava prima e che sono questi tentativi, no? Di riconquistare Terra Santa. E sono esempi che si possono contrapporre al De recuperazione Terre Sante di Pierre Dubois. Molt bé, aquesta devia ser la seva cara en el dibuix més proper d'una persona que el va conèixer personalment. Això són els oferiments als reis de França, als papes, dels seus llibres, amb la seva art i amb complements geoestratègics de què cal fer davant dels problemes que hi viu molt angoixadament, perquè està convençut de la situació defensiva d'Occident davant de les conquestes, de l'expansió de l'islam, i va reflexionant sobre la qüestió dels tàrtars progressivament. Això ho anirà fent en una sèrie d'obres molt interessants que tindran influència a posteriori i doncs no podem limitar-nos a pensar en que era un idealista o un pacifista o un fracassat. El que sí que podem dir, curiosament, és que treballava individualment. Apreciat i protegit pels franciscans,
tanmateix té molt bones relacions amb els dominicans. Assisteix als seus concilis provincials d'uns i dels altres, però no consta que puguem dir que fora, tot i que fos enterrat com a terciari franciscà, això no vol dir que ell formés part de cap altra organització que ell mateix. Es pot dir que sí que és un individualista de pedra picada i no vull dir que això sigui un signe de modernitat, però a la seva època cridava i molt l'atenció. Molt bé. Aquí tenim un mapa per veure la seva extraordinària activitat d'un home que no para d'escriure i que no para de viatjar. El seu centre de treball és Montpeller, a la Provença, que forma part en aquell moment de les possessions del Casal de Barcelona, que és una manera més precisa d'assenyalar a quina monarquia ell se sentia fidel al llarg de tota la seva vida. Entrant al debat de si era català, mallorquí o aragonès, és complicar les coses quan ell escriu i rep ajut econòmic de la família reial del Casal de Barcelona, que ell ho explicita, de manera que tindria que no qüestionar-lo, el que ens diu claríssimament. El gran Jaume el Conqueridor farà una creuada fallida que no anirà més enllà del port de Marsella, al 1267. Però Ramon Llull estava molt a prop d'aquest esdeveniment i, tanmateix, alguns vaixells sí que arribaran fins a Acre abans de la seva caiguda el 1291, que serà aquell moment de xoc fatal dient aquí ho hem fet pèssimament, on es buscaran responsables de per què això ha estat dut tan i tan malament i s'obrirà el gran interrogatori de successius, en aquest cas, homes polítics que replantegen fer una nova creuada. Com i per què? Ramon Llull proposa, des de, diguem-ne, la reflexió, grans plans. El roman de Bas de Blaquerna és un pla, diguem-ne, utòpic, però farcit d'idees pràctiques i molt concretes. Diguem, qui vulgui entendre que ho entengui, està explicat aquí. Un altre llibre molt interessant és el Llibre de Meravelles, que ja té un títol molt interessant del que vol dir això, entendre el món. Com es pot gestionar això, com diríem avui en dia, davant d'una situació de violència? Ell diu que hi ha que convèncer a l'islam intel·lectualment, però no des d'una posició de derrota, sinó una posició de força, o si més no, d'equilibri. I es planteja la gran qüestió, que va arribant. Els homes de les creuades parlen d'un poder que hi ha a darrere de l'islam, que són els mogols. Ara aquí ve el gran enigma de la seva obra, que serà precisament el seu viatge quan sap que els tàrtars s'acosten, que han enviat cartes al rei de França, evidentment han arribat cartes a Barcelona i han demanat a Jaume II d'Aragó que, amb altres reis de França, d'Anglaterra, amb els venecians, amb els genovesos, els tàrtars demanen l'ajuda dels occidentals per esclafar els estats musulmans. Aquesta és la qüestió, de passar d'un panorama de desfeta total al proper Orient a, amb l'ajut dels mogols, aconseguir anorrear el que aquests mogols estaven ja a la vora del Mediterrani i després d'haver destruït tots els estats musulmans, ciutat per ciutat, fins a arribar a Bagdad. Bagdad és destruït el 1256, la capital de l'islam, i el seu califa és assassinat. Pels musulmans en aquell moment també és catastròfica la situació, perquè es veuen a la vora de la desaparició o de la desfeta total. Els creuats, excreuats, per dir-ho així, que s'han resituat
a Xipre, a Rodes i a altres llocs, també estan pensant si els hi convé posar-se del costat dels mogols o posar-se del costat musulmà, sobre la idea de que tenen més en comú, malgrat tot, amb els musulmans que amb aquests pobles pagans que són a darrere. Aquesta serà la qüestió que durant dècades, al segle XIII, donarà lloc a tremendes discussions. Sì, la cosa è complessa perché questi sono tentativi suoi, insomma un po' di viaggi continui per il suo apostolato, però è importante, diciamo, che forse questa altra slide che si vede bene, no? E poi questo altro che è quello che ha detto adesso, quindi diamo un pochettino, cioè voglio dire, è strano, a me sembra strano, però può essere una domanda che poi rivolgere a tutti e due, è strano che i mongoli, dopo aver creato questo enorme, immaginate quanto è enorme, cioè Alessandro Magno non aveva sognato una cosa simile, non ha neanche sognato, è una cosa enorme, si è fermato sul Mediterraneo. Perché non ha continuato Gengis Khan, cioè il Gran Khan e Kublai Khan dopo l'espansione? Però approfittando di questa vicinanza, siamo qui, approfittando di questa vicinanza, ecco che la storia, diciamo, di Occidente vede nella possibilità di continuare a schiacciare diciamo, le tribù, i possedimenti, le nazioni musulmane, no? Che erano state schiacciate qui. Tutto questo qua proprio scompaiono, o quasi. Anche se Marco Polo parla spesso che hanno una religione musulmana, che sono di fede musulmana, eccetera. No? Quindi la riconquista di Gerusalemme di 1098 portò il vicino Oriente e perse l'espansione del centro delle preoccupazioni politiche, economiche e culturali, poi la perdita di Gerusalemme, di cui nel momento in cui si perde Gerusalemme nel 1240 si sente parlare di potenti re cristiani, di mongoli, di potenti re cristiani quasi mitici, il prete Juan, il prete Giovanni, e dei mongoli reali che sconfiggono i musulmani dalla radice. Quindi questa è la capitale di Baghdad, 1255, viene distrutta e il califo giustiziato. Questo è quello che ai cristiani interessa, no? Questa vicinanza e questo scontro contro i musulmani. Nel bel mezzo della sconfitta e delle lotte intestine fra il papato e l'imperatore compaiono lettere e ambasciate che parlano della possibilità di recuperare Terra Santa proprio associandosi al potere mongolo. Ma è possibile questo? Che rapporto hanno con l'Occidente? Un po' questa cosa, no? Quindi ecco qua il testo catalano più o meno che raccontava questo, l'hai raccontato in modo diverso, ma insomma questo è un po' il sunto, no? Passem a la següent? Sí. Allora, aquest manuscrit ens dibuixa el que arribarà a París a la meitat del segle XIII descrivint una escena de canibalisme. Els tàrtars es mengen els enemics. Matthew Paris és la persona molt ben situada per saber què és el que està passant i encara així pot pensar aquestes coses que tanmateix no són del tot falses, perquè sí que hi ha informacions indirectes que parlen de pràctiques caníbals, entre altres violències terribles que succeiran no només en aquest període sinó fins a Tamerlán i més endavant. Això, clar, posarà el debat en una situació molt difícil entre aquells que diuen hem d'anar al costat dels mogols perquè pitjor és la situació de pressió que representa l'islam a la Mediterrània. Ramon Llull, el Casal de Barcelona, Corona d'Aragó també,
pensen que és interessant jugar a aquesta carta. Ara ho puc avançar, al mateix temps que Matthew Paris indica, atenció, hi ha interessos polítics d'aquells que volen, per odi al papat, per reaccions anticristianes, posar-se del costat mogol. I això és un rumor que corre a París durant anys i anys. Per altra banda, hi ha uns que diuen no ens servirà de res perquè igualment aquests pobles en un panorama apocalíptic són Juj o Majuj, com es diu en àrab, són Gog i Magog, i això és un signe de la fi del món, no podrem escapar de cap de les maneres, ni si fem una cosa ni si fem una altra, és a dir, no fem res. El papat rep precisament els informes de Ramon Llull indicant-li que hi ha que intentar convèncer a tots simultàniament i que per això el més important no és només la seva art, sinó posar-se a estudiar idiomes. De manera que Ramon Llull és un dels grans propagandistes de la necessitat d'estudiar i esdevenir políglotes. I no només vol que es facin centres d'estudis d'àrab, hebreu i arameu, sinó que crec que això no és normalment molt observat. Ell insisteix en l'estudi de la llengua tàrtara. Quin tipus d'uigur mogol era, això és difícil de saber. I sap bastant bé de quins pobles està parlant. Sap bastant bé que el Hanat, com hem vist en el mapa interior, s'ha dividit en 3 grans poders. El gran Han encara no és musulmà, però el gran Han de Pèrsia sí que ja s'ha fet musulmà, quan la seva dona, la seva mare, eren cristianes nestorianes. Llull no és l'únic, hi ha altres viatgers que perceben aquesta situació. Els Marco Polo, els Polo, han anat a Roma expressament per rebre uns regals, uns oferiments i l'acompanyament de 2 homes religiosos que ajudaran a ensenyar el cristianisme al Kubilai. De manera que és la mateixa història vista des de 2 experiències diferents. Però en allò que coincideixen crec que manifesten i palesen una realitat històrica que ja no entren a l'espai d'allò que seria mític o imaginari. Aquesta és la importància una mica periodística del que eren les novetats en aquell context. També ara ha estat esmentat el mite de que hi hauria un gran rei cristià. Llull diu aquell rei cristià ja no hi és, el seu successor és el gran Han i punt. Ramon Llull sap, i això és extraordinari, diu la suma dels estats cristians i musulmans és només una tercera part de tot el que faria tot el poder dels mogols. I això encaixa força, sense tenir un Google Map, com va tenir aquesta informació, que és d'allò més acurat per al context. Crec que això és bastant admirable, entre altres idees que aquí va barrejat el que és encertat i el que és totalment esbiaixat. Però aquesta notícia val la pena d'esmentar en aquest moment. Sì, bene, è difficile riassumere perché, però insomma, continuiamo con questa idea di questa vicinanza mogole che incita il grande problema per loro, idealmente sicuro, idealizzando Kublai Khan, perché Kublai Khan fa finta o no di essere molto rispettuoso di alcune dei nestoriani, di altre religioni, non dei musulmani, neanche Marco Polo, però insomma, infatti questo è uno strumento di pubblicità clarissimo, benché bisogna ricordare che nel Milione Marco Polo parli diverse volte di cannibalismo, dei morti, dei vivi, eccetera. Quindi non era lontano dalla realtà, almeno dalla realtà che ci descrivono. Però insomma il grande argomento è questo: avvicinarsi o no
sapendo che il grande problema erano i musulmani all'epoca, no? Questo è un po'. Quindi, insomma, per esempio, lui parlava delle ambasciate a altissimo livello in cui si incrociano lettere tra Hulagu Khan e San Luigi, il re di Francia, oppure l'ultimo tentativo. Torno indietro. Aquesta és la carta en uigur conservada a París, enviada per Hulagu, segurament amb una ambaixada que va arribar a París i devia passar per Barcelona. Els mamlucs que estan a Egipte envien una altra ambaixada que passa per Roma i després per Barcelona. Aquest és el senyor Hulagu, que dirigeix un imperi colossal i que precisament un dels seus primers objectius ha estat acabar amb el poder dels ismaelians en l'escena dels famosos assassins, que és un capítol molt fascinant del Milione. Ramon Llull també està assabentat d'aquest assumpte i per tant vol dir que forma part d'aquells temes de discussió que s'estan debatint a una escala molt extraordinària. I teniu, perquè en clàssics del cristianisme teniu darrer llibre sobre la conquesta de Terra Santa, de manera que això és notícia fresca, de 6 segles, per saber, us recomano que fem això, és organitzar un exèrcit, unificar les ordres de cavalleria, és a dir, els templers, l'ordre de Sant Joan, l'ordre de Duclés, més ordres, que ell coneixia bé i que havien estat acusades de corrupció, de col·lusió amb interessos i de no haver deixat caure Acre, en definitiva, per molt heroica que faci la defensa en l'últim minut. Bé, tot això ens és conegut, què vol dir les acusacions certes, no tan certes, els interessos, el fet de que també comercialment els mamlucs demanen als estats que ignorin el papa, és a dir, que de l'altra banda també hi ha un coneixement de què pensen els cristians i la por que tenen tots en un moment donat de que el món oriental mogol canviï perquè encara no ha decidit quina serà la seva religió majoritària. Voldria recordar que un mite que ha existit molt de temps era l'absoluta impossibilitat de que el món mogol i xinès a darrere fora convençut finalment pel cristianisme. I ara van sortint evidència d'una presència més gran de la que s'havia pensat del cristianisme en el món xinès. Això és de notar perquè la recerca en aquest sentit ha fet un gir important aquests darrers anys. Sí, ja ho has dit tu. Hauríem d'anar acabant. Ho sé, acabo. Sí, si vols, què vols fer? Doncs sí, és l'última. Sí, vale. Doncs l'any 1300 serà l'última oportunitat, Ramon Llull agafa un vaixell, se'n va directament a Xipre, allà coneix el seu amic Jacques de Molay, el cap dels templers, que diu que el rep somrient, no sabrà que aquest home que somriu en aquesta circumstància serà cremat a la foguera uns anys més tard. El procés contra els templers marcarà també un paroxisme de la lluita entre els interessos i aquest mateix Llull, que era el seu amic, està recomanant la desaparició dels templers i el recolzament al rei Filip el Vell, el rei més important del seu moment. Necessitaré molt de temps per explicar els detalls. Diré en 30 segons que els mogols perdran simultàniament la guerra en una batalla que es diu Angelut als anys 60 i que els diversos retorns aniran aturats per les dificultats que tenen per repartir-se tota Àsia. De manera que deixaran d'estar interessats tot haver entrat a Jerusalem i haver-la donat als cristians per un petit moment de temps. Allò va ser com un somni efímer que va desaparèixer, els cristians quedaran reduïts al ridícul, a l'illa d'Arwat deixaran un exèrcit bàsicament fet per
catalans i mercenaris interessats en aquesta aventura, i tot quedarà en un assaig que haguera pogut estar però que no va ser. L'oportunitat es va perdre, i en els conflictes que es donaran hi haurà mercenaris cristians a banda i banda. Res de nou, podem dir en general, per desesperació dels cristians del proper Orient, els armenis perdran el seu regne, els georgians també, i la islamització del món mogol anirà guanyant terreny molt ràpidament, i així arribarem fins a la situació actual. Així que aquí acabo aquesta rapidíssima, per dir-ho així, explicació de la geopolítica del segle XIII, que espero que sigui inspiradora i que ens animi a llegir, sobretot, totes les versions de Marco Polo que trobeu. Moltes gràcies. È molto interessante questo perché coincide anche con questa realtà dei Polo che approfittano di questa finestra. In realtà questa finestra si chiude adesso. Si chiude questo e i viaggiatori non potranno più andare oltre, perché ci sono tutti questi conflitti in atto, lotte fra i cristiani, lotte quindi si chiude. Marco Polo è anche questa rappresentazione di questo periodo, no? Questo film un po' su questo periodo in cui è stato possibile viaggiare, no? Dopo si chiuderà, no? Quindi grazie a voi due. Non so se ormai mi sembra che abbiamo superato molto i tempi, però se è possibile fare qualche domanda, se volete qualche chiarimento, o se il professor Orlando vuole anche lui fare qualche commento? Ah sì. Posso parlare in italiano? Sì, Sì, chiaro. aspetta un attimo. Grazie. Io volevo fare una domanda al professore qui in sala riguardo a Ramon Llull, nel senso che faccio riferimento all'imperatore Federico II di Svevia, che è morto nel 1250 e che però era un po' un utopista, un idealista, aveva in animo, diciamo, di aprire un dialogo con l'Islam, con i musulmani, no? Infatti ha avuto qualche problema con il Papa anche, no? E volevo capire se Ramon Llull, che viveva proprio in quegli anni dell'imperatore, se non vado errato, se aveva, dato che anche lui era un utopista, un idealista, se aveva avuto qualche interazione con l'imperatore Federico e se ne condivideva un po' l'intento, cioè di aprirsi al mondo islamico. Mi piacerebbe tanto di avere trovato un documento, un manoscritto per trovare il link, ma insomma non sappiamo, solo possiamo avere l'intuizione come che il mondo di Luglio era vicino ai imperiali, perché è stato molto chiamato in Pisa, perché il rapporto con i veneziani era anche del lato imperiale, la casa di Barcellona era anche accusata, è stata scomunicata come Federico II, e dunque avevano le stesse inclinazioni al prezzo per Luglio e gli altri rimanere sempre cattolici e fedeli al Papa. Chiaro. Una situazione impossibile ma rischiosa, ma assaggiato. Solo possiamo pensare agli amici comuni. No, dico questo anche perché Federico II di Svevia aveva, nel suo regno di Sicilia, aveva amministratori ebrei, musulmani, cristiani, quindi era, per quello dico, essendo Sicilia nel Mediterraneo come la Catalogna, la Spagna, e visto che Ramon Llull si era diretto anche a principi, a re, comunque potenti, era solo per capire
se poteva condividere questo afflato, questo orientamento verso l'Islam di Federico, oppure era completamente da un'altra parte, insomma. La sua utopia è completamente cristiana, Sì, sì. e dunque ma c'è un spazio per l'impero, ma si diparte di queste Sì, linee. sì, Mi scusi per il mio pseudo italiano. Grazie. Ma Grazie. questa era la questione. Sta parlando con me, non Sì, sento. sì, volevo... scusi, no, forse no, non mi sentiva. No, volevo sapere se voleva fare qualche commento, qualche... No, si stava parlando appunto di questo mondo globale che comincia a collassare dopo diciamo, la metà del 300, come dire, a contribuire molto a questo veloce chiusura delle relazioni tra Occidente e Oriente, contribuisce ovviamente la prepotente avanzata dei turchi ottomani. I turchi ottomani cominciano a conquistare già dalla metà del 300 parte della penisola balcanica, poi cominciano a conquistare il Mar Nero, eccetera. Nel 1453 conquistano Costantinopoli, con Costantinopoli cade tutto il Mar Nero e come dire, questo crea delle barriere enormi. I turchi non hanno gli interessi a mantenere aperte le strade, le vie delle sete, le vie delle spezie, come l'avevano prima i mongoli. I turchi creano delle barriere che prima non c'erano, e questo mondo globale che ha permesso questa epopea di Marco Polo, come dire, molto velocemente comincia a collassare, e poi questi lunghi viaggi diventeranno molto più difficili da realizzarsi e saranno molto pochi, a parte i missionari continuano ad andare, molto pochi i mercanti che viaggeranno appunto fino all'estremo oriente, all'estrema Cina. Poi sì, molto interessante anche questa domanda che si stava facendo su Federico II di Svevia. Federico II di Svevia, come dire, è personaggio da questo punto di vista, proprio per questa sua capacità come dire, di apprezzare anche le culture, la cultura islamica, la cultura araba. Diceva giustamente la persona che ha parlato dal pubblico che, come dire, alla corte di Federico II a Palermo c'erano funzionari appunto greci, funzionari arabi, musulmani, funzionari latini ovviamente, eccetera, quindi una corte multietnica, multiculturale. E Federico II è anche quello che fa la famosa, fatidica Sesta Crociata, che, come dire, che è quella l'unica probabilmente, anzi l'unica che in qualche modo ha successo, ma come dire, un successo ottenuto per via diplomatica, cioè lui intavola trattative con il sultano del Cairo, al-Malik, e ottiene per via diplomatica, per via pacifica, la liberazione della Terra Santa e la ricostituzione del regno di Gerusalemme. Ovviamente questo è malvisto, assolutamente malvisto dal Papa di Roma, che lo scomunica immediatamente, perché appunto gli infedeli vanno conquistati e la Terra Santa va riconquistata, e non certo, come dire, non è accettabile una tregua e quindi una soluzione per via pacifica di questa questione della Terra Santa in mano ai musulmani, perché i musulmani ovviamente rimangono il grosso problema per la cristianità. I mongoli ad un certo punto sembrano essere in qualche modo l'alternativa, la sponda su cui poggiarsi per poter riconquistare la Terra Santa, la Terra Santa e questo mondo orientale. Però anche qui, come dire, le cose cambiano molto presto, perché quando siamo negli anni 20-30 appunto del 300, quando i turchi cominciano veramente a diventare un problema per l'Occidente, e cominciano ad espandersi, cominciano a fare atti di pirateria nel Mediterraneo, quindi, come dire, anche a intercettare, interrompere i commerci.
e quindi il pericolo diventa immediatamente il pericolo turco, si comincia a ragionare non più di crociate per la liberazione della Terra Santa, ma di crociate di unio contra turcos, quindi contro i turchi. A quel punto anche i musulmani diventano una possibile alternativa, una possibile alleanza